Ciao ragazzi, ciao raga e benvenuti in questo nuovissimo video E oggi il video di un'ora di 10 minuti Chi si chiama Sara o Rosario? Scrivetemelo qua sotto nei commenti Perché oggi è il compleanno, cioè no, l'onomastico di mia sorella E quindi auguro a chi mi sa, chi si chiama Rosario, Rosaria Non lo so Sara, non lo so, vabbè Oggi praticamente il compleanno, cioè no, l'onomastico di mio cugino Che praticamente ha due anni Si chiama Rosario Però a breve ve lo farò vedere, se non a breve Cioè oggi farò un video forse dove lo farò vedere Se vuole, sempre se vuole perché è un po' più vicino No raga, pulisco? Sì, per fortuna Prega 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 la banana Ha detto mia madre che fa 19 giorni 19 19 Un sopra il passo E quindi faremo un video insieme Non lo so però Va bene Intanto è uscito Prega Non lo so Poi faccio vedere un trick che ho imparato E questo Se sto giro sto traiardando al massimo Non mi conto traiardo Il brutto Non lo so Può fare spazio? Non sono ci qualificato Sono 8 E io sono tornato indietro Ma perché io sono un Pirlox? E' vero ragazzi Scrivetelo qui sotto nei commenti Pirlox Qualificato! Qualificato! Raga Ultimo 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 Qualificato Ultimo Qualificato Gato Oddio Oddio Botto d'acqua Ok Prima ci potrebbe stare Perché prima Ho visto la partita Che è una storia Strana Però Io mi consiglio Nel tempo Perché così A me non riprende A me non riprende Di più Scrivete uno qua sotto Nei commenti E' un po' di più No, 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 no. Ho comunque tante, ora vi faccio vedere la mia faccia, non si vede, oh, ho messo la faccia, non si vede, vabbè. Ragazzi sto prendendo i compiti, sto prendendo i miei compiti, vabbè. Oh Dio, stiamo facendo la seconda partita. Oh Dio per fortuna, per fortuna. Qui si può saltare il... Ragazzi ripeto, scrivetemi qua sotto nei commenti che si chiama Sara o Rosario o... O... No, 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 vabbè, si può usare un Rosario o... Va bene. Ho fatto gli auguri al mio solano che oggi, per il compleanno, che vuole fare, scrivetemi. Ti auguri qua sotto. Io che mi sto mettendo questo che... Allora... Io mi sono ancora scato il passo, però ho detto mia madre... Mi ha detto mia madre che fra 19 giorni lo shoppa... quindi sono molto contento mettiamolo super una mappa che odio di pietro mi pone nel blu dai per questi ma dai ma sono in squadra con voi sono in squadra con voi ma guarda lo fanno apposta lo fanno apposta lo fanno apposta raga ci voglio ammazzare vedete guardate ma chiama ciuma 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 la polla no ragazzi come sta battendo il foglio ciuma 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 dai ma lo fanno apposta era pure un mio compagno ciuma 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 ciume colon solare ciuma te che si Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì 5 2 5 6 6 8 8 10 11 12 13 14 15 15 15 15 16 14 Qui si può salire Non chiede No Ma mi è andato un pugno Ma quel maledetto Ma quel maledetto Non voglio di farlo Ragazzi Andiamo alla seconda mappa Ragazzi eccoci Siamo alla seconda mappa Jungle Roll Qui Trico No però No no Ragazzi Se sto zitto Ragazzi Non vi preoccupate non sta succedendo nulla Sto solo Tra Gliartando Ancora messaggi Della mia scuola Che me ne frega Ragazzi Ragazzi Se volete Una scivolata Basta che non vi spingono Come appena Mettetevi là Che è tipo il metodo più facile E poi scivolate E poi scivolate Non è il metodo più facile Non voglio di fare Vabbè Super slide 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 Sì bellissima bellissima як sono 40 piccoli ho sbattuto ciungo raga siamo in finale la seconda finale ma raga ora c'è super freddo non lo so ma si è vero ma io l'ho amparato raga ho provato a dare il pugno ma non ce l'ho fatta non lo so non lo so non lo so ne poi è passato raga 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 Oh Dio, stanno a essere un po' troppi l'hazer! E la vince! E la vince! E la vince! Somma! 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 E la corona la vince lui! Somma! giumma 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 raga 77 corone guardate bene bella boys